Andiamo nel vicino Veneto, troviamo un amico che è il sindaco di Portogruaro, Antonio Bertoncello, che prima o poi ci troveremo ovviamente, perché spero. Guarda, te lo dico in diretta, domani mattina alle 10 se ci sei sono a te in comune. Meno male. Alle 10, perché sono diversi giorni che questo appuntamento sa da fare e senza i bravi non facciamo. Alle 10 è un appuntamento comunque politico, qualcuno magari può pensare coi tempi che corrono. Antonio, a te la linea, grazie Rosario. Grazie a lei direttore, abbiamo invitato Antonio Bertoncello per parlare di quello che avverrà domani, una giornata intensa, la mattina la presentazione di Terra dei Dogi, la sera l'ultimo consiglio comunale. Signor Sindaco, come si sta preparando a quest'ultima assisa? Allora, prima di iniziare il consiglio avremo la rituale foto di gruppo di tutti i consiglieri, perché è l'ultimo consiglio comunale, è un consiglio comunale importante perché relazioneremo sullo stato di attuazione dei programmi del mandato e approveremo il conto consuntivo con l'utilizzo dell'avanzo di amministrazione. Devo subito dire che il conto consuntivo del 2008 si chiude con un avanzo di amministrazione di 605.000 euro circa, quindi togliamo e sgomberiamo il campo rispetto anche a chi non comprende cosa significa rispetto al patto di stabilità, che interpretano come ci fosse un disavanzo. Noi abbiamo un avanzo di amministrazione di 605.000 euro che verranno utilizzati per anticipare il secondo stralcio del teatro, una parte del secondo stralcio del teatro e alcune attività lavori che sono in fase di completamento, e quindi chiuderemo in bellezza, insomma, nel senso che chiuderemo il mandato con un bilancio sano, con una relazione al Consiglio su quello che abbiamo fatto rispetto al programma, e dopodiché ci sono alcune rettifiche ma di poco conto, e quindi dopodiché... Ecco, ma se c'è questo avanzo di bilancio, signor Sindaco, perché lei persegue assieme al candidato presidente della provincia, attuale presidente uscente della provincia Davide Zoggia, la politica di ricavare il 20% delle risorse dall'IRPEF? Ma l'avanzo di amministrazione non ha nulla a che fare con il fatto che noi versiamo allo Stato centrale 68 milioni di euro e ce ne ritorna 3 milioni 880. Noi abbiamo tanti lavori da fare, opere da realizzare, e voglio dire, non sono i 605.000 euro di avanzo che sono fisiologici. L'anno scorso avevamo 1,2 milioni, l'anno prima 1,1 milioni, quindi non c'entra niente, voglio dire, con la battaglia per avere le risorse che ci spettano. Ringraziamo Antonio Bertoncello per il suo intervento. La linea può tornare alla redazione centrale. Andiamo nel Veneto, troviamo l'amico Angelo Tabaro, PDL, Lega Nord, UDC e Lista Civica, per conquistare il cavallo. C'è un cavallo, no? Sì, lo conquistiamo. No, non so io se lo non lo so, il cavallo, l'equino in marmo che si trova in piazza nel fronte municipio. Prego. Angelo Tabaro, ho sentito prima il sindaco Antonio Bertoncello, c'è questo avanzo di amministrazione di 600.000 euro, quindi le casse del comune secondo il sindaco vanno bene? Qui probabilmente gli spot elettorali permettono oggi tutto. Dire che le casse del comune vanno bene quando... Avanzo di amministrazione, è un piccolo avanzo di amministrazione quando però ha deciso il sindaco di sforare il patto di stabilità, che ha poi conseguenze per tutta la vita amministrativa e contabile, cioè i soldi, il bilancio del Comune di Portogruaro saranno in grande difficoltà. È il periodo degli spot elettorali in cui tutto è possibile, si dice di tutto. Bertoncello parla di nuovi posti di lavoro, parla di opere, di milioni di opere. Io in questi mesi di lavoro ho cercato di invece conoscere la situazione, capirla, e nel settore del sviluppo economico ho avuto dei dati certificati estremamente preoccupanti. Del tipo? Negli ultimi 12 anni, e quindi è il periodo della vita politica di Bertoncello, in cui Bertoncello ha governato direttamente o indirettamente il comune di Portogruaro, il numero di imprese, il numero di addetti a Portogruaro è rimasto perfettamente uguale. Cioè vuol dire che noi siamo, e questo si chiama stagnazione, ma in un periodo in cui nel resto del territorio, forti anche degli effetti dell'apertura dei paesi dell'est, tutti i paesi si sono sviluppati, San Stino,
San Fossato di Portogruaro, non andiamo a San Donà che è passata ai numeri che tutti credo sappiano, da 33.000 a 41.000 abitanti, quindi uno sviluppo dappertutto. Portogruaro è rimasta ferma. Ora, questo è preoccupante perché a Portogruaro invece in questo periodo sono cresciuti i capannoni, sono cresciuti i cubi, sono cresciute le abitazioni. Probabilmente si è scelta una strada che dà impressione da spot, ma non ha prodotto nessun vero nuovo posto di lavoro. La nuova amministrazione dovrà seguire nuove strade e questo è lo sforzo che noi faremo. Bene, grazie. Dunque Angelo Tabaro, candidato sindaco del comune di Portogruaro per PDL, Lega UDC, lista civica per Angelo Tabaro, il sindaco di Portogruaro. Grazie anche da parte mia, Tabaro. Centrale. Grazie.